Oggi qui al Forcello stiamo portando avanti una dimostrazione di tessitura dei tessuti e di tintura naturale dei tessuti. In particolare qui con i bambini adesso stiamo lavorando sulla tessitura perché al Forcello sono state trovate anticamente tracce di attività di tessitura che veniva portata avanti nelle case da parte delle donne. In particolare sono state trovate tracce di telai, tracce resti carbonizzati di telai e soprattutto oggetti legati alla tessitura come pesi da telaio, come rocchetti e fusaiole. I bambini adesso stanno tessendo con un telaio di piccole dimensioni realizzato apposta per loro. Stanno lavorando oggi in particolare con della lana grezza mordenzata, pronta per poi essere tinta, perché creeranno delle piccole pezze di tessuto che poi verranno immerse nei bagni di colore e quindi colorate con appunto colori naturali. Questo telaio è stato ricostruito in abete bianco, così come dovevano essere realizzati i telai nelle case etrusche. È stato montato con un ordito a canapa, perché qui si lavorava la canapa, la lana e il lino, mentre la trama è realizzata in lana. In particolare il telaio funzionava, questo è un telaio di tipo semplice, funzionava con un sistema di licci legati a questo bastone portalicci, che serviva per poter tessere velocemente e intrecciare velocemente i fili di trama con i fili di ordito. Qui abbiamo tinto i lavori prodotti dai bambini durante il laboratorio di tessitura. La lana che hanno utilizzato i bambini per tessere era lana mordenzata, quindi già durante il lavoro di tessitura loro hanno utilizzato un filato pronto per essere tinto, grezzo e mordenzato. La mordenzatura è un processo che aiuta ad aprire le scaglie della lana perché possa ricevere il colore. Abbiamo preparato 5 bagni di colore, uno con l'ortica, uno col sambuco, con le bucce della cipolla, con il cartamo e con la robbia. I colori che otteniamo sono un arancio dal cartamo, dallo zafferanone, un rosso mattone, dal rosso mattone al rosa antico, diciamo, con la robbia, l'ortica, un verde oliva, anche perché all'ortica abbiamo aggiunto del solfato di rame, il sambuco ci ha dato un bel rosa e le bucce della cipolla un giallo senape piuttosto carico.